Io sono contento che i ragazzi hanno fatto un'ottima prestazione e sono andati in campo cercando tramite il gioco di squadra cercando di vincere la partita e secondo me ce la stavano facendo. Poi gli episodi condizionano, no? A volte ti premiano, a volte ti tolgono, ma fa parte del calcio. Noi accettiamo sempre il verdetto del campo e soprattutto nei 90 minuti cerchiamo di condizionarlo e sabato ci siamo riusciti a metà. Alleno dei ragazzi molto intelligenti che sanno accettare le situazioni e le sanno anche capire e valutare. Questo è un aspetto sicuramente molto positivo, ma forse è proprio questo il valore aggiunto di questa squadra, no? Ed è per questo che questa squadra continua a dare continuità ai risultati che fa. Tutti i giocatori hanno lavorato benissimo ed è un peccato poi non aver potuto accontentare tutti quanti i giocatori, perché tutti avrebbero meritato di giocare. Questo è a volte è quello che mi dispiace allenando questa squadra, perché è una squadra che si allena spessissimo molto bene, così come è stato il peggiore avversario l'Empoli, così come sono state l'Ascoli. E noi, come ho detto prima, arriviamo da un periodo dove incontriamo sempre squadre che stanno bene. Io non so se è una fortuna o una sfortuna, però incontriamo squadre che stanno arrivando da dei filotti di risultati positivi. Questo lo saprò solamente giovedì pomeriggio, dopo l'allenamento, perché ad oggi è prematuro, perché bisogna vedere un attimino come stanno non solo a livello fisico ma anche a livello mentale. Io credo che le pagelle contano per chi le fa. Io ho la mia pagella e per me il ragazzo è sempre sufficiente, perché io so cosa gli chiedo, io so cosa può fare e so cosa può dare e di conseguenza dipende dai punti di vista. Il mio punto di vista è molto positivo, perché io vi ripeto che non abbiamo preso Messi ma Missievoli, perché se solo la sua presenza potrebbe condizionare una prestazione in una partita, probabilmente il calcio italiano avrebbe visto male per 26 anni. Quindi dovete, secondo me, ripensare, rivedere un attimino, oppure andare a rivedere le sue prestazioni di Reggio Calabria. Simone sta facendo molto bene per quello che gli permettono di fare, perché per noi avere in campo un giocatore che porta via due avversari a volte è un vantaggio, e anche sabato scorso, quando lui va in possesso di palla, lo aggrediscono minimo in due, lasciando spazi agli altri compagni, quindi questo per noi è un vantaggio in questo momento. Poi se non fa gol, io non giudico un giocatore, non gli do 6 o 7 a un giocatore se fa gol. Cioè, per me il gioco del calcio è un gioco di squadra, quindi a me non interessa chi fa gol, a me interessa che tutti lavorano per la squadra. 0-1, sempre 0-1, sia per vincere il campionato come avete chiesto, sia per andare ai playoff. 0-1. È normale che andare ai playoff magari fra qualche settimana potrebbero diventare 0-10, 0-2, però per il momento è 0-1, non è cambiato niente, quindi è rimasto tutto fermo.